Per onestà intellettuale devo essere d'accordo con il deputato Francesco Emilio Borrelli, che nella sua pagina ufficiale di Facebook ha contestato alla nota giornalista Bianca Berlinguer, la massima espressione del giornalismo italiano, figlia del noto statista ai tempi che furono. E onestamente, la Bianca Berlinguer nel suo programma Chi ti invita? La Rita De Crescenzo. Onestamente sono molto basito e d'accordo pienamente su Francesco Emilio Borrelli, sulle parole. Ma che stai dicendo? Che stai dicendo? No, Rita, no, fammi spiegare. No, io stavo dicendo, Rita, che Borrelli volevi issa tu a da Berlinguer. Che ben venga. È un geloso. Che ben venga. È geloso Borrelli. Che ben venga. Che se No. fioriranno pure per te. Un bacio, vai.